Aprendo la botola adesso per farci vedere cosa c'è. Per farvi vedere le sorprese che ci sono qua dentro, perché con l'aggiunta Zappalà l'hanno pulito due volte, con l'aggiunta Zappia l'hanno pulito una volta. Poi c'è stata la commissione di commissari e il commissario ha detto insieme al signor Pitasi che ci vogliono 60.000 euro per pulire da qua a là, insomma neanche 100 metri di strada. Ora con questo sindaco, diciamo così, da 16-15 mesi, non ci sono mai soldi al comune. Quando io per certo posso confermare che a giugno, dopo la denuncia dei carabinieri della forestale, sono arrivati i soldi per il pinno, che sarebbe questo, e il malo passo. Questi soldi dove sono andati a finire? Ecco così, apriamo qua e troviamo la sorpresa. C'è di tutto qua? Sì, perché è un torrente in poche parole che spoga da dove c'è quella chiesa e dovrebbe arrivare fino al mare, però quando arriva qua giustamente non ha dove andare e esce fuori. Sei stata allagata ieri signora? Sì, siamo stati allagati, sì. Ogni volta che piove succede? Che piove è in Calo Calaneo, sì. Come possiamo fare? Sempre, più di tanti anni che non possiamo stare qua. Che sempre in Calo Calaneo è in Lagamo. E a un comune, a un sindaco fa un ritenente. Come potevamo fare noi qua? Ma questo è un problema da adesso, no signora? No, avevo tanti anni, tanti anni, è grave. Tanti sindaci ci sono succeduti. Sì, certo, certo. Nessuno ha fatto niente? Nessuno ha fatto niente, qualcuno sbarazzava, ma ora non fanno niente a nessuno. Ieri è venuto però il sindaco? Eh, venne, dopo che piove è fissa venne. Stavanti hanno mandato gli operati? Eh, e poi se ne sono andati, dove lo mettiamo il materiale? Se ne sono andati. Come facciamo? Eh, tanti anni, ogni volta che ciove, sempre ne calo calaneo. Con un'acqua ha avuto poco, ne calo calaneo. Come facciamo? L'acqua dentro? Ah sì, allora, no garaci. Io la, aere, che sbattano a te, se non hai gatto tutto quanto, se non hai gatto, non hai vergogna. E se ci arriviamo a dire una cosa del genere di questa maniera, che non ti calcolando, ci vuoi, non ti pensano. Non ti pensano, non ti pensano, non ti pensano, non ti pensano.